la sua morte non è una cosa facile al manco per a me sostare a una sua lettura i calciam fa e ha avuto l'opportunità di tradurre in Algares uno dei loro libri, che non conosciuto in Italia. Quello che in Italia ha conosciuto il titolo di la storia di una gabbianella e del gatto che le insegnò a volare. In Algares è diventata la storia di una gioca marina e della gatta che gli ha imparato a volare. Crecchi che sappiano tutti di cosa parli. Anche c'è la gioca marina, Kenga, che vola insieme con altre gioca marina, oltre al golf di Biscaia, per trovare le gioce meserizze di pesce, mescarenze, le gioce non si sa riprodurre. Mentre volano ad amont della marina, ancora tanti si accabossano per mangiare. Mentre Kenga è sotto l'alga, uno si avvicina e vede appara di una tacca grande di petroli, perduta da qualche petrolera. Si trova la cipra su un'era che si accoglie, che si accoglie le ala, non si può mai sfruttare. Ma un grande po' da rinforzare si sa da liberare, apprende il volo. E con tanta difficoltà, arriva fino a Samburg. Arriva il cao, arriva fino al currero di una casa, dove c'è Zorbas. Chi è Zorbas? Zorbas è una gatta, grossa e negra. È una gatta con una tacca branca da sfruttare. È uno dei personaggi principali del libro. La gioca marina, Kenga, sta morendo. Prima di morire, sapendo che sta per fare un uo, domanda a Kenga che gli faccia tre promessi. La prima è che non si mangi l'uo. La seconda è che si prenghi cura del puglietto che nascerà da quell'uo. E la tercera, la più difficile, è che si prenghi cura di amparare avurare il puglietto. E ora vi leggerò il capitolo 6 della seconda parte del libro, che esfolzi tutti i passi più bellissimi del libro. Fultunara, ha scissato il puglietto che è nato dall'uo. Fultunara, veramente Fultunara. Fultunara era crescere agli estri, anche riare della fetta delle gattie. Fultunara, dopo un mese che viviva nel bazar di Harri, era una giova e a strigire gli occhi marina, a maras promas lisas con la sera e ancora di prata. Quando qualche turista visitava lo bazar, Fultunara, seguendo le istruzioni del coronel, stava chietta amici di spaldanza ambalsamati, finti finta di essere rodegli. Però la talda, quando lo bazar tancava e il bel lupo di marina s'arrattirava, egli assanava in giro per tutte le posentate, amalzò il passo ondeggiante di paldalmarì, meraviglianza davanti di mille passauggetti che erano all'alto. Mentre Sabut mirava e ramirava libri e libri, salcand un metodo amal qual Zorbas li amparissi avurà. Avurà consistisce in la spigna l'aria 11 in alto e 11 in basso. «Beh, già tannin qualche cosa d'ampuntante, dieva veubascia Sabut, amalnà sfichita amici dei suoi libri». «I palchette che devurà?» Ticcheriava Furtunara, amara Zaras, ben apacigara Zalcos. «Palchette es una liocca marina, e le lioccas marinas vorran», avea rasposto Sabut. «Ma parec' terribra, terribra che non sabis». «Però io non vuol vorrà, e non vuol ne manco essere una liocca marina», protestava Furtunara. «Vole essere una gatta, e le gattas non vorran». Una tarda si raccostava all'entrata del bazar, e avea tenguto un desagraito incontro con il cimpanzè. «No ti puoi cagare in chi, pal dal macotto», avea ulchirato Mattias. «Palchè mi ha detto ciò, signora Muninca?» avea spiegato valgognosa. «Palchè è l'unica cosa che s'hanno fare con i pal dalle, cacca, e tu sei un pal dalle», avea ripetito tutto il sagurlo cimpanzè. «Se sbaglia, sono una gatta, e a sainetta», avea rasposto Furtunara, salcante e satirà la simpatia della Muninca. Ampre la mateixa cachetta di sabote. «Ha, ha, lo che sta succedendo è che quella passara di sats e di pussas, sta convincita che sia un degli. «Mira tal cosa! Tensi due pei, e le gattas non tenono quattro». «Tensi las promas, e le gattas tenono la pelle». «E la cua? Eh? Onde tensi la cua?» «Se smacca come quella gatta che passa alla vila gli genti miauranti, terriba, terriba». pal dal macotto. «E volete sapere, pal che sono asciatuati amatù i tuoi amici?» «Pal che aguarda anche angraicis per fare una bella festa amatù». «T'ha mangiarà, amara spromasi tutte!» aveva ulchirato lo scimpanzé. A chi la talda, le gattas, si era meravigliare che la gioca marina non fosse a curire a mangiare lo suo prato preferito, lo totanus che il segretario arrubava della quina del ristorante. assai preoccuparas, l'havien salcara. Era stata i zorbas che l'havien trovara, affliggira e trista, amici degli animali s'ambalsamati. «Non tensi fam, Fortunara? E sono lo stottanus, aveva ditte i zorbas. La gioca marina non aveva obelte bicchie». «Casciantesce smal?» aveva insistite i zorbas preoccupati. «Se smaralta?» «Volvi che mangi per cosa ingrasci?» aveva preguntato senza il mirare. Qualche crescesse sana e folta. «E quando la sigara è grassa, convirerà il ratonso a mangiare?» aveva ticchiericato, ammalzulsi prensi e llagrimas. «Dontità stretta che ci smacchieris» aveva miaurata ma decisio zorbas. A morrugare, amici prurante, Fortunara gli aveva riferito tutto lo che Mattias li aveva ulchirato. «Zorbas» aveva riferito gli agrimi, ed ecopo se erano tessi miaurà come non aveva mai fatto prima. «Se è una gioca marina». «A nasciò?» «Terraò lo scimpanzè?» «Però solamente a nasciò. Tutti ti vorrei bene, Fortunara. E tutti ti vorrei bene perché sei una gioca marina, una bella gioca marina. Non ti aveva contrariate, quando ti aveva mantesti che ria che eras una gatta, qualche mos fa praie che volgis esser come a mos altros. Però sei sdifferente. E mos agrara che sigues sdifferente. «Non aveva poguta giurata amara, però tu sì. Ti aveva proteggita da qualsiasi scira dell'uovo. Ti aveva dato tutto il nostro amore, senza pensare mai di fare di tu una gatta. Ti aveva avuto la gioca marina. Sabendo che anche tu mi vuoi bene, che sei un tuoi amici, la tua famiglia. E è buono che sappi che, ma tu, aveva preparato a apprezzare, rispettare e volgare bene un essere differente. È molto facile accettare e volgare bene a chi è uguale a mos altros. Però fare lo amare qualcosa di differente è assai difficile. E tu mi aveva giurata e razzisci. Sei una gioca marina. E t'ensi di seguire il tuo destino di gioca marina. T'ensi di vorrà. Quando razzisci, Fultunara, ti assaguro che sei scontenta. E allora, i tuoi sentimenti per gli altri e le nostre esperienze saranno più intensi e più belle. Perché sei l'affetto tra essersi totalmente differenti. Ma fa por, vorrà, aveva ricerato Fultunara a Chacanza. Quando succederà, io si gare amato. Aveva mia orate giorba se l'inghin lì l'ucap. De l'imprometita Tamara. La gioca marina e la gatta, gran, negra e grassa, s'eran pus'aras a camminà. Egli l'inghiva l'ucap a matrandesa e ella li tapava la schiena a una delle sue aras astesas. La gioca marina e la gioca marina e la gioca marina. La gioca marina e la gioca marina e la gioca marina. Grazie a tutti.